Se state leggendo questo testo, vuol dire che sono morto in difesa del mio paese e di tutto ciò che esso rappresenta. La morte più onorevole e distinta con cui un uomo possa morire. Tuttavia, ciò non è avvenuto perché ero disposto a morire per il mio paese. Volevo vivere per lui. Proprio come desidererebbe fare qualsiasi altra persona. È stupido e temerario voler morire per il proprio paese. Ma vivere per esso è un'altra cosa. Vivere per il proprio paese è, secondo me, vivere una vita di servizio. Aiutare di tanto in tanto, nel proprio piccolo, un compagno di strada e in generale essere utile e servire. Significa anche, per me, sollevarci con tutta la nostra ira e con il potere schiacciante di calpestare qualsiasi oppressore dei diritti umani. Questo è il nostro lavoro, di tutti noi, mentre scrivo e prego Dio di riuscire ad avere pieno successo. Mi sarebbe piaciuto poter vivere e condividere le molte benedizioni e le buone fortune che i miei nonni mi hanno elargito. Nessun mio compagno ha mai avuto una famiglia migliore della mia, ma poiché Dio ha voluto diversamente, non rattristatevi troppo, miei cari, perché la vita nell'altro mondo deve essere bella e io ho sempre vissuto la mia vita avendo questo in mente. Non ho avuto paura di morire. Di questo potete essere certi. Per tutto il tempo ho pregato che io e gli altri potessimo fare la nostra parte per tenervi al sicuro fino al nostro ritorno. Prego ancora che voi siate al sicuro, anche se alcuni di noi non torneranno. Ho fatto la mia scelta, miei cari. Mi sono offerto volontario nelle forze armate perché sentivo che era mio dovere farlo. Ho pensato che sarei stato capace e avrei potuto fare soltanto poco per aiutare questo nostro grande paese nelle sue ore di oscurità e bisogno. Il paese che per me significa più della mia stessa vita. Se ci sarò riuscito, allora potrò riposare in pace perché avrò fatto la mia parte per rendere questo mondo un posto migliore in cui vivere. Forse quando le luci si accenderanno di nuovo in tutto il mondo, le persone libere potranno essere di nuovo felici e gioire.